Migliaia di spettatori per l'AMA Festival nel weekend in città e tra gli eventi anche un concerto molto speciale. Amore, nostalgia, terrore di non far più ritorno a casa. Le più belle canzoni di guerra cantate dai soldati assumono un fascino ancora più profondo sia a rivisitarle una band che suona jazz. Nel parco dei ragazzi del 99 dedicato agli eroi che fecero la prima guerra mondiale un concerto tra i raggi di sole e un'immensa pineta che ha fatto da spalla a Dama Music Festival che questi giorni colora la città a suon di musica. Sul palco la band tutta bassanese fondata da Beppe Calamosca. Canzoni e melodie suggestive come Il Soldato Innamorato, la più celebre canzone napoletana nata al fronte composta da un giovane soldato partito dal sud. Io sono figlio di un ragazzo del 99, quest'anno in occasione del centenario ho sempre pensato come associazione offrire agli studenti e alla cittadinanza di Bassano un concerto in memoria. La grande guerra interpretata in chiave jazz per offrire agli studenti un approccio diverso rispetto ai grandi fatti che sono stati raccontati durante le celebrazioni del primo centenario. L'idea di fare un concerto dedicato ai ragazzi del 1999 perché questo è un festival giovanile ma con un momento di memoria, di ricordo dei ragazzi del 1899, quindi i ragazzi del 99 a cui è dedicato questo parco per noi era obbligatorio.